dobbiamo andare in giù dobbiamo andare in giù in giù in giù diritto Luca in giù ma in giù diritto facciamo il giro contrario oggi in giù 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 sono robie anche no fa una roba bravo tirami via il macete un secondo che cavolo come la sicura bravo basta il montese lo lascio sotto seppellita le seppellite no perché ogni volta se da romperci le balle qua che cavolo no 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 e che cazzo ma vaffan cuore è sempre quella è sempre quella non ci va strano ma cosa l'ha? non riesci non si va oh tutto questo basino vuoi più la uva? che era la marcia l'ho lasciata in marcia cazzo allora dici di no ah è quella stupida sì sì è quella l'ha lo so la giusta che ne tappa a niente